Amici ben ritrovati, nuova puntata di Eventi del Territorio, ritorniamo a Barbisano, comune di Pieve di Soligo, festa di Santa Caterina, con noi Gino Modenese, presidente dell'associazione, e Roberto Brivelo, vicepresidente. Ben ritrovati a tutti, si parte la grande quest'anno. È una sera un po' più piccola la festa della birra, comunque facciamo 6 serate con varie, abbiamo un po' rinnovato il menù e un po' anche le serate perché è una sagra un po' più piccola, è una sagra paesana e comunque è una cosa abbastanza bellina. Perché era 30 anni che non facevamo più il nostro patrono, l'abbiamo rifatto negli ultimi 3 anni e stiamo vedendo che c'è un ritorno e siamo contenti di questa nuova attività. Questa nuova avventura. Sì, questa è una comunità che è fortunata, enormemente fortunata, perché abbiamo, come dicevo, la fortuna di avere un sacco di volontari, a Barbisano in particolare. Il gruppo festeggiamenti della festa della birra e gli alpini collaborano in sinergia da tanti anni e sono riusciti a ridare slancio a questa manifestazione che si era fermata per qualche anno e adesso ha ripreso. È una festa importante, una festa sentita, e ha deciso di riprendere questa bella festa che per noi è un vanto e un orgoglio. Sì, ringrazierei il comune, i giovani, il nostro gruppo che sinceramente non è semplice perché è tutto da montare e smontare, ma siamo qua e la gente è contenta e vedo che c'è un ritorno anche da parte del paese, che è una cosa importante per noi. Il comune di Pieve di Soligo è un comune che si presta ad essere visitato, ci sono innumerevoli attività culturali, è la città dello spiedo, che non è solo il cibo ma la convivialità che trasmette, per cui vi invito caldamente a venire. A giugno, fine maggio, primi giugno siamo qua, è una cosa molto più grande, siamo tanti di più e se ci vieni a trovare è una bella cosa per me e anche per chi viene. E sicuramente anche per i telespettatori. Noi ci uniamo all'invito di Luigino e di Roberta, venite qui a Barbisano di Pieve di Soligo, le attività non mancano, la festa non manca, la voglia di mangiare neppure, il bere anche, è tutto qui, vi aspettiamo